Il Veneto si pone essere quella che io ho definito la Davos o la Devos, pronunciatelo come volete, della sanità, visto e considerato che in giro per il mondo non c'è un momento di sintesi rispetto alla ricerca, alle nuove tecnologie, all'innovazione, all'intelligenza artificiale rispetto alla salute dei cittadini. Quindi diventiamo fulcro, diciamo, a livello internazionale. Al via il World Health Forum, la Davos della sanità la definisce il presidente della regione Luca Zaia. 4 giorni di incontri con oltre 100 speaker riuniti a Padova per confrontarsi sul futuro della sanità e le nuove tecnologie, a partire dall'intelligenza artificiale e i big data, fino alla connessione tra medicina ed esplorazione spaziale. L'intelligenza artificiale ci farà fare passi da gigante nella sanità, nella cura dei cittadini. Si pensi solo ai modelli predittivi nel fare ad esempio le analisi in anatomia patologica e quindi le diagnosi nei tessuti, ad esempio le diagnosi oncologiche. È di ieri la notizia che nelle donne si utilizzano intelligenza artificiale e algoritmi predittivi per prevenire il tumore al seno e molto altro ancora. Cioè la sanità che noi oggi viviamo come futuro tra qualche anno sarà veramente un passato. Non dimentichiamoci che in tasca abbiamo un device che è il telefono che ci darà sempre più parametri e possibilità di accompagnarci in questa fase di prevenzione. Inaugurazione a Palazzo della Ragione nel cuore di Padova, poi 3 giorni di dibattiti al centro congressi in fiera. Ancora una volta si comincia a capire qual è il ruolo soprattutto del suo centro congressi, perché ormai Padova è diventata la città che è al primo posto fra le città non capoluogo di provincia come convegni internazionali ed è la settima in Italia. Questo dopo neanche 2 anni dal momento in cui è stato inaugurato il centro congressi. Il 7 aprile saranno 2 anni di questo centro, quindi per noi è una grande cosa. Ovviamente questo è sempre legato fortemente alla relazione con l'università, perché l'università praticamente è responsabile di un 60% circa di tutti gli eventi internazionali che si svolgono presso la nostra fiera e il nostro centro congressi. Padova e il Veneto al centro dunque della discussione mondiale sulle nuove frontiere della medicina. Un riconoscimento per l'Università di Padova, ma forse è un riconoscimento non dico dovuto, ma se ci pensiamo la medicina moderna, così oggi come noi la conosciamo, è nata proprio qui a Padova all'interno della nostra università.